Ho scritto alcuni versi spontanei nel giorno del mio compleanno. Vorrei essere una goccia d'acqua per consolare la terra arida. Vorrei essere un raggio di sole per scaldare il neonato. Vorrei essere la neve per rendere bianchi ogni monte e pianura. Vorrei essere un albero per sentire la carezza del vento. Vorrei essere un'ape per addolcire l'alveare. Vorrei essere un monaco immerso nel silenzio e piangere con ogni uomo e con ogni donna. Vorrei essere il silenzio per far tacere ogni rumore. Vorrei essere il grido per lottare contro ogni ingiustizia. Vorrei essere il sorriso di un bambino, per meravigliarmi sempre della vita. Vorrei essere un palloncino che vola nell'aria e si allontana danzando nel cielo. Vorrei essere il fracasso per svegliare l'uomo. Vorrei essere il leone per affrontare con coraggio la vita. Vorrei essere un falco, dalla vista penetrante volare in libertà. Vorrei essere il pane, per donarmi a tutti e far sentire il profumo di cotto. Vorrei essere il vino, per far sentire la gioia a tutti. Vorrei essere una stella, per illuminare l'universo e la volta celeste, le notti più buie. Vorrei essere un'onda che sulla riva abbraccia la sabbia. Vorrei essere una pietra forte e stabile, ferma e decisa. Vorrei essere il vento per soffiare sui capelli della gente e scacciare i cattivi pensieri. Voglio essere una nuvola per colorare il cielo. Vorrei essere una mano sempre tesa per gli altri. Vorrei essere una preghiera, un inno, un canto a ritmo di danza e di musica. Vorrei essere un fiore profumato per rendere più profumato chi incontro. Vorrei essere l'arcobaleno per colorare di bello ogni giorno la vita. Vorrei essere il pensiero che bacia e abbraccia l'infinito. Vorrei essere l'arcobaleno che colora la vita. Vorrei essere anche questo panorama dietro alle mie spalle. Ma sono un uomo, un viandante e mendicante. Sono un vaso che si spezza. Un vetro rotto, ma che Dio con pazienza lavora sempre al tornio e mantiene nelle sue mani. Sono quello che sono, che Dio mi ha voluto e che ogni giorno mi sforzo con sincerità a vivere, senza finzioni. Sono un uomo cresciuto, sono tutto tuo, Dio. Sono Leonardo nel mio 48° compleanno.